Grazie Francesco. E a proposito di suoni, Davide Caddeo lo ringraziamo per l'amplificazione di stasera, ma non solo di stasera, quindi grazie Davide. Adesso proseguiamo il viaggio un po' in giro per la Sardegna a recuperare un po' di gruppi, e il primo gruppo che ospitiamo qua questa sera è un gruppo relativamente giovane, perché pensate, quest'anno compie 25 anni di attività, perché sono nati nel 2001, quindi siamo a 25 anni, un quarto di secolo, per questa associazione che è nata per valorizzare, mantenere e divulgare le tradizioni del Marghine, questo posto straordinario del centro e ovest della Sardegna, un posto bellissimo, e quando si parla di Marghine si parla naturalmente di Macomer. Ed allora da Macomer ho il piacere e l'onore di chiamare su questo palco di San Pietro di Ploaghe l'associazione Folk Tradizioni Popolari di Macomer. Vai con l'applauso però, perché loro vengono da Macomer. Eccoli qua. Una bella formazione composta da bambini, bambine, ragazze, ragazzi, ragazzine, giovani no, non si dice meno giovani, si dice diversamente ragazzini, che è molto bello. Bella questa formazione, li accompagna, sì, meritano l'applauso, fateglielo. Li accompagna all'organetto di Attonico un nome che è tutto un programma, e magari fra un ballo e l'altro cercheremo di capire cosa diavolo è venuto in mente ai tuoi genitori, però è bello come nome. Allora, lui credo che in Sardegna sia l'unico che si chiami esattamente Imbre, dove a Imbre possiamo attaccare tutto quello che vogliamo, Il primo è Imbriagone, il secondo? Vabbè dai, allora Imbre, a te l'onore di presentare il primo ballo. Il primo ballo facciamo su Balle su Marghine. Su Balle su Marghine, l'associazione Folk Tradizioni Popolari di Macomer, Imbre Cocco all'organetto di Attonico.
Bravi! L'associazione Folk Tradizioni Popolari di Macomera, avete notato e avete visto che erroneamente ero convinto che loro si avessero portato appresso anche il gruppo del mini folk, invece no, questi ragazzini e ragazzine sono parte integrante del gruppo e dell'associazione. Anzi, volevo chiedere, chi è il più piccolino dei bambini, la più piccolina? Vieni qua. C'hanno tutti la stessa età. Anzi, venite tutti davanti, venite tutti, bravi. Oh, vieni qua. Come ti chiami? Sofia, Noemi, Michela, Tommaso. Ballate bene, però la voce la dovete tirare più forte. Allora, chi mi dice il secondo ballo che... Anzitutto, quanti anni è che ballate nel gruppo? Ciao. Quanti anni è che tu balli nel gruppo? Un anno. Un anno, e balli così bene. Chi è il vostro maestro? Imre. Non poteva... vabbè. Imre suona e basta. È la voce dell'innocenza, quindi ha ragione lei. Oh. Il secondo ballo che fanno qual è? Lo chiediamo a Imre. Sa danza, grazie ai bambini e alle bambine di Macomè. Sa danza, tradizioni popolari, vai.
Saddanza, tradizioni popolari di Macomer. Io non so chi sia l'insegnante che ha dato loro. Chi è l'insegnante, Imbre? Pinuccio, il capogruppo. Pinuccio? Pinuccio, dov'è Pinuccio Penduzzo? Eccolo qua. Un applauso a Pinuccio, capogruppo, presidente, insegnante, maestro, totugante, insomma. Allora, solo per Macomer loro fanno anche il terzo ballo, perché poi domani hanno impegni di esame, poi i bambini devono andare a letto presto, questa è la pura e sacrosanta verità. Quindi il terzo ballo che fate è per salutare Ploaghe. Subasso Dorrau, tradizioni popolari di Macomer, il mitico Imbre Cocco all'organetto diatonico.
E bravi davvero! L'applauso grande per Tradizioni Popolari di Macomer! Bravi davvero, belle coreografie, grazie a Imre Cocco, grazie davvero ai meno giovani, grazie a Pinuccio per il lavoro che fai e soprattutto grazie ai bambini, alle bambine, ai bambini e alle ragazzine, insomma grazie a Tradizioni Popolari di Macomer. Buon rientro a Macomer, grazie Imre. Tradizioni Popolari di Macomer. L'uscita dal palco è stata complicata perché c'era un traffico. Grazie Imre, a Medasannoso.